Questa mattina perquisizioni della Guardia di Finanza in alcune sedi della Veneto Banca. La Banca Popolare, secondo la Procura di Roma, avrebbe ostacolato il lavoro dell'autorità che controlla i bilanci. Due indagati, l'ex amministratore delegato, oggi direttore generale Vincenzo Consoli, e l'ex presidente Flavio Trinca, e perquisizioni in oltre 20 sedi a Venezia e negli uffici amministrativi di Montebelluna in provincia di Treviso. Un'altra banca popolare, Veneto Banca, cooperativa popolare non quotata ma con azioni diffuse tra il pubblico in maniera rilevante, finisce nel mirino della Procura di Roma che ha aperto un'inchiesta. L'accusa contestata è quella di ostacolo alla vigilanza, ovvero intralcio all'attività di ispezione della Banca d'Italia. Perquisite anche le case di 16 soci, perché destinatari nel tempo di ingenti finanziamenti, e le residenze del direttore generale Consoli e dell'ex presidente Flavio Trinca. Veneto Banca è una cooperativa popolare che rientra tra le banche che dovranno adeguarsi al decreto cosiddetto Investment Compact, quello che riguarda il progetto di trasformazione in SPA delle banche popolari, che il governo ha annunciato lo scorso 20 gennaio. Solo 10 giorni fa anche la Consob aveva mandato i suoi ispettori nella sede dell'istituto non quotato per verificare il collocamento di alcuni prodotti finanziari verso correntisti e piccoli risparmiatori. La banca si era difesa dichiarando che si trattava di normale attività di vigilanza, ma già nel 2013 la cooperativa popolare, a seguito di un'ispezione della Consob, era stata costretta a pagare una multa di quasi 500.000 euro per condotte irregolari relative ad operazioni disposte dalla clientela, in particolare su azioni e obbligazioni emesse dalla banca.